3, 2, 1, go! Ciao ragazzi, bentornati in un nuovo video. Allora ragazzi, oggi siamo ritornati in un nuovo video. Allora, la roba di italiano, quindi. Allora già avete visto una cosa gialla. Infatti, mamma me l'ho fatta io. È troppo bella, cioè, vabbè. Allora, vi dico prima com'è fatta. Con farina, burro, il burro, un pizzico di farina, ma proprio un cucchiaino grande, poi lo zucchero un cucchiaino, la colla non vinilica, non vinilica perché c'è, raga. Allora, io i compiti. Allora, comunque i compiti non l'ho fatto perché sono andata al catechismo. Chi vede i miei amici io li saluto: Giuseppe, Imma, Viviana, Carlo, Emanuele e molti altri. Giuseppe già l'ho detto, l'altro Giuseppe nella mia classe e niente. Allora, vi faccio vedere. 1, 2, 3, 4. Allora ragazzi, è tipo battere slime. Non so se sentite, ma fa il rumore. Allora, vi ho detto già come si fa, è facilissimo farlo. Allora, faccio così. Scendi, vai. No, mi fa. Che bello. Però, allora, scusate, beh, è bellissimo, è giallo. Comunque vi dico i miei colori preferiti: giallo, nero, bianco, verde e azzurro. Allora ragazzi, scusate, cioè, il giallo è così bello, no? Allora, però vi consiglio una ciotola pulita, perché se una ciotola sporca quando fate lo slime, diventa tutto sporco. Io fate la ciotola sporca e infatti è un po' sporchetto, vedete? Vabbè, ma io ne posso fare 50 milioni di slime. E ovviamente mi sono dimenticata di dire il Dixan, ma non il Dixan grande, il Dixan piccolo con dentro il limone. Cosa odorerà di limone. Infatti a me odora di limone. Poi c'è alle rose, alla martorla, come lo volete, da 50 centesimi, che non si chiama più 50 centesimi, si chiama Mister Risparmio. Allora, vi consiglio di farlo. La testa! Vedete raga, è sporco a me. Raga, se non si è visto mia mamma, si è visto però. Allora, è una figata pazzesca su slime. Allora, poi spezziamolo così, in 1000 pezzi, proprio in 1000 pezzi piccolissimi. Perché lo slime lo fate sì, ma per lui. Lo slime l'ho fatto per lui, ecco perché se mi vedete con lo slime sono morta. Facciamo i pezzettini piccolissimi, in modo che, ecco qua. Shalala. Qual è questo?
grande. Allora, mettiamo tutto. Allora, mettiamo un po' così. Vediamo se ci va tutto così. Qua così. Vediamo se si prende tutto. Si è preso tutto. Allora, ovviamente che io vi mi sono scordata di dire la cosa come si fa, un'altra cosa come si fa con, vedete, ho le mani tutte asciugate, l'acqua, l'ho detto ormai, ho detto l'acqua, allora si fa pure con l'acqua perché l'acqua permette allo slime di essere un po' più, come ce l'ho io, stezzatoso, bellissimo, mi piace un sacco. Allora, quando verrà mia cugina, lei spacchetterà il suo slime, quello là che, lei spacchetterà il suo slime, quello là dentro alle bollicine, e non lo vuole fare da sola perché la mamma la urla, invece io l'ho fatto da sola perché mia mamma non mi urla. No, pezzo di slime qua, ecco qua. Ah, ecco qua. Ah, bellissimo. Guarda che sta a fianco a me. Da quelle cuffie, se mi vede quello slime, mi uccide, quindi devo fare attenzione a vederlo cosa sta facendo. Ah, facciamo un'ultima cosa e poi spegniamo il video. Facciamola volare per 49 secondi. No, così no. Three, 2, 1, go! Quindi ragazzi, questo era il video. Spero che il video vi sia piaciuto. Iscrivetevi al mio canale e ciao gente con lo